Amici di Radio Guest, questa settimana siamo con Caterina Romagna della Proloco di San Daniele. Ciao Caterina! Ciao a tutti gli ascoltatori! La Proloco è una nostra partner da diversi anni, stiamo condividendo degli eventi, ma per noi partiamo con il nostro ospite. Chi è Caterina? Caterina, oltre che essere la presidente della Proloco, nella vita fa la docente. Io sono insegnante di tedesco a scuola e come hobby mi occupo appunto delle attività, dell'organizzazione di eventi. E come è nata questa passione? In realtà nasce già da un po', studiavo lingue e appunto la Proloco aveva bisogno di alcune ragazze che si mettessero a disposizione come si chiamano greeters, cioè ragazzi del luogo che accompagnano i turisti a conoscere i tesori, le bellezze del proprio paese. Quindi sono entrata in Proloco, accompagnavo gruppi in italiano, in tedesco, in inglese, lo faccio ancora tutt'oggi e poi da lì sono sempre rimasta, tanto che 2 anni e mezzo fa ormai, quando è cambiato poi il consiglio, mi sono candidata come consigliera e poi da lì mi hanno scelta addirittura come presidente. La Proloco di San Daniele nel 2020 che cosa ha fatto? Come un po' tutte le Proloco si è dovuta reinventare, chiaramente, perché le grandi feste non si sono potute fare, una fra tutte è la nostra festa del prosciutto, area di festa, e quindi abbiamo messo giù un programma estivo un po' diverso. Abbiamo scelto una location nuova all'aperto perché chiaramente permetteva, no, con maggior sicurezza di svolgere gli eventi, quindi abbiamo scelto questo bellissimo parco che abbiamo a San Daniele, il Parco del Castello, e lì abbiamo svolto in tutta l'estate varie attività, partendo da giovedì fitness in cui c'erano lezioni di fitness di vario tipo, attività per bambini alla scoperta degli animali, delle api, dei cagnolini, baby dance, per poi passare a attività serali come può essere il teatro, concerti di musica, spettacoli di danza. E poi come Proloco abbiamo proseguito con i nostri classici tour guidati, uno fra tutti Assaggi di San Daniele si chiama, ogni ultima domenica del mese lo svolgiamo, ma quest'estate abbiamo voluto aggiungere qualcosa di nuovo e abbiamo fatto questo esperimento della visita in notturna. Quindi siamo entrati nei vari edifici, nelle varie chiese di notte, col buio, accendere le luci, è veramente un'esperienza unica. Immagino sia molto suggestivo, poi San Daniele si trova su un colle, quindi quando c'è la luna piena, per esempio, vedi quasi tutta la pianura del Friuli Venezia Giulia. La Proloco di San Daniele, Caterina, cosa farà per fine anno, da qui a fine anno e per il 2021? Allora, la nostra speranza è quella piano piano di poter tornare alla normalità, quindi riprendere per il prossimo anno i grandi eventi, ripeto, area di festa, ma anche la festa dei fiori, San Daniele Sboccia, che è la nostra festa appunto primaverile. Tante volte siete venuti anche voi di Radio Noi Coop. iniziamo l'estate. E poi insomma anche la nostra partecipazione come sempre a Sapori Proloco, che è una bellissima festa qui in Friuli che racchiude tante Proloco insieme, alla nostra partecipazione a Friuli Doc, che è la festa di Udine, no? Chiusura dell'estate. E invece per concludere quest'anno, intanto alcuni eventi collaterali al passaggio del Giro d'Italia che avremo a San Daniele, ci sarà un arrivo di tappa, passiamo già al Natale, speriamo di poter fare il mercatino di Natale che ha sempre un grandissimo successo a San Daniele, lo faremo anche quest'anno nella bellissima location del Parco del Castello, molto molto suggestiva. San Daniele è bellissima, è meravigliosa, il prosciutto è conosciuto per il prosciutto, però ci sono anche delle location molto molto belle che noi vi consigliamo vivamente di andare a visitare. Caterina, siamo in chiusura, stiamo parlando ovviamente della Proloco di San Daniele, i partners, perché vicino a un'associazione come la Proloco ci sono sempre dei partners, degli amici che vogliamo naturalmente salutare. Assolutamente, la Proloco vive anche di collaborazioni ed è anche uno dei nostri obiettivi, no? Poter lavorare tutti insieme. Quindi ci tengo a ringraziare tutte le associazioni del territorio che anche quest'anno hanno collaborato con noi proprio per questo programma estivo e si sono date tantissimo da fare e hanno dato massima disponibilità. Quindi le scuole di danza, le associazioni degli animali con cui abbiamo collaborato, le altre Proloco con cui collaboriamo spesso e naturalmente devo ringraziare tutti quelli che collaborano con noi in modo gratuito e volontario. In primis la nostra segretaria, devo fare il nome, la nostra Tania,
e i nostri ragazzi del servizio civile che insomma ogni anno, no, si intercambiano e fanno questa bellissima esperienza, e tutto il mio staff, e siamo tutti giovani, devo dire, quindi è un bel bando. Questa è una bella notizia. Molto bene, Caterina, siamo arrivati alla fine. Per qualche lezione veloce di tedesco possiamo chiamarti, vero? Sono qua quando volete. Caterina, grazie e buon lavoro. Grazie a voi, ciao a tutti.